Ora che per la moto siamo tranquilli perché hanno un garage riservato e controllato, possiamo quindi partire alla scoperta della città di Trujillo, che oltre ad essere definita la città dell'eterna primavera grazie alle sue costanti temperature miti, viene definita la capitale della cultura peruviana, e questo si deve in parte agli innumerevoli siti archeologici nelle vicinanze, dove ora vi porteremo. solito Uber che anche qua sembra funzionare bene. Buon dia. Una volta capitale della civiltà Moche e Chimú, la città di Trujillo è stata testimone di due formidabili imperi che governarono il nord del Perù. Stiamo andando a visitare las Huacas del Sole e della Luna, Huaca che in quechua indica qualsiasi cosa o luogo ritenuto sacro. Due imponenti costruzioni di mattoni in adobe rivolte l'una verso l'altra, resti di ciò che una volta rappresentavano il grande nucleo urbano della cultura pre-inca dei Moche, civiltà famosa per ceramiche, metalli preziosi e splendidi fregi policromi. Uber ci ha lasciato all'incrocio dove avete visto il cartello, ma per raggiungere la biglietteria dobbiamo fare circa 1 chilometro. Eccola là in fondo. La Huaca visitabile è la Huaca della Luna, per gli adulti 10 soles. Orari dal martedì alla domenica dalle 9 del mattino alle 4 del pomeriggio. I due biglietti che abbiamo fatto per il valore di 20 soles totale prevedono la visita alla Huaca della Luna, per forza con guida, della durata di almeno un'ora. Si potrebbe anche scegliere di aggiungere la visita al museo con 10 soles totali in più. Ma noi abbiamo soprasseduto perché la giornata è ricca e il tempo è sempre poco. Sì, perché sembra che ogni visita guidata debba raggiungere almeno un minimo di 25 persone. Non sappiamo quanto tempo trascorrerà per raggiungere tale numero, quindi abbiamo preferito avvicinarci subito. Non so perché, ma prevedo che oggi non si magna. Buenas. ¿De dónde nos visita? De Italia. Muy bien. Su tour va a iniciar a las 12:50. Wow. Las visitas son guiadas, son 12:42. Ah, bueno. Y a finalizar con el guía una propina de por visita, ya que me decía es un guía voluntario de proyecto. Perfetto, esperamos acá. Sì. Gracias. Appena mi hanno detto che a 12:50 sarebbe iniziata la nostra visita guidata, ho detto così tanto tempo? Lei mi ha guardato sorridendo. È 12:42, non preoccuparti. Avevo perso di vista il tempo. Noi siamo indipendenti, ma saremo insieme ad altri gruppi che in realtà hanno comprato dei pacchetti di viaggio. Quindi noi che vogliamo sempre fare i turisti fai da te, questa volta non si può. No, a fine visita è prevista una propina, cioè una mancia per la guida. Le doy la más cordial bienvenida al complejo arqueológico Huaca de Moche. Huaca de la Luna, que es lo que nosotros vamos a visitar, y al frente está Huaca del Sol. No se va a visitar, ya que los trabajos de investigación, de excavación, no se echan. Scoperta da un archeologo tedesco nel 1909, la cultura dei Moche si sviluppò tra l'anno 100 e l'850 d.C. Tra le due Huacas vi era la città dei Moche, che arrivò a contare 30.000 abitanti. Oggi desertica, la città è stata sepolta dalla sabbia trasportata dai venti e dal Niño. Lo tapó completamente. Tanto Huaca de la Luna como Huaca del Sol fue saqueado por los huaqueros en época de la colonia y muchos años después fue saqueado por la gente de la misma zona. Le mura sembrano particolarmente basse, in realtà il terreno non è scavato abbastanza. La città e le abitazioni si trovano scavando molto sotto, uno scavo che non è stato ancora fatto per non distruggere quelle già esistenti. Le mura originali sono quelle che vediamo, mentre la parte del muro che segna il confine delle abitazioni è una ricostruzione. Quando iniziarono gli scavi vennero ritrovate 55 tombe. Credevano in una vita migliore dopo la morte. El cementerio de los Moches, donde se enterraban a los personajes importantes de alto rango, con todo lo que poseían. Il serpente era la divinità della fertilità agricola, dei fiumi, del mare e degli antenati, cioè dei morti. La facciata esterna si apre nel patio principale dove si riuniva il popolo, che non poteva entrare nella Huaca della Luna, luogo religioso e cerimoniale a cui avevano accesso solo gli strati più alti della società. Sacerdote Moche, gobernante.
c'era solo una rampa di accesso e non le scale, perché le autorità venivano trasportate all'interno. La facciata presenta 7 gradoni. Nel primo i guerrieri vincitori trascinano i guerrieri sconfitti nudi, tenendo i loro vestiti come trofeo. Nel secondo i danzatori delle cerimonie. Nel terzo il ragno, simbolo della forte pioggia e del fenomeno del Niño. Nel quarto un dio marino. Nel quinto una figura mitica a 2 teste. Nel sesto il serpente. Nel settimo dio umanizzato con una testa tagliata, simbolo del sacrificio umano. Gli scavi di questa parte iniziarono nel 1998. Qui gli Inca non arrivarono mai, quindi questi monumenti rimasero dimenticati, tanto che la prima volta che sono stati trovati sembravano un cerro, sembravano una montagna, completamente ricoperti. Molti dei Moche emigrarono da qua e quindi questa parte venne dimenticata per secoli. È incredibile pensare che gli Inca arrivarono a Chan Chan, conquistarono la cultura Chimú della città di Chan Chan, ma non arrivarono qua. Probabilmente successe qualcosa a questa civiltà per cui fu costretta ad emigrare. E non vi preoccupate se non ci avete capito nulla, perché tra poco andremo anche a Chan Chan. Adesso invece saliamo dove il popolo non poteva andare, sulla rampa. Parla in italiano, Sì, pratica, no. pratica. Io le hablo spagnolo. Parla bene comunque. Sì, sta studiando a scuola, alla scuola Dante Alighieri di Lima. Avete venuto quali qui? Siamo venuti qui perché noi siamo in moto, stiamo facendo un giro di tutto il Sud America e adesso è il momento del Perù. Il Perù è il più incredibile dei paesi che abbiamo. No, Italia también. Sì. Aquí el Domo, Sí, en Milano. Milano. Sí, Milano, sí, qué bonito. Mi bisabuelo es italiano, es de Omegna. Gli edifici si costruivano ad intervalli di anni a causa della forte pioggia portata dal Niño, un fenomeno climatico che si verifica tuttora ogni 2-7 anni, ma senza regolarità, per cui un riscaldamento anomalo delle acque superficiali del Pacifico genera inondazioni e il Niño, il bambino, così chiamato dai pescatori peruviani date le correnti calde che comparivano nel periodo di Natale, si forma quando le correnti di acqua calde provenienti dall'Australia si scontrano con la corrente di acqua fredda di Humboldt al largo del Cile e del Perù, provocando l'evaporazione dell'acqua che dà vita a nubi con forte carica di pioggia. Lo cual ellos creían que su Dios estaba furioso. Para calmar la furia, la ira de su Dios, sacrificaban a sus mejores guerreros. Così si organizzavano dei combattimenti a coppia nelle zone desertiche con mazza e scudo. Il primo a cui cadeva l'ornamento in testa era lo sconfitto. Nudo veniva trasportato nella Huaca della Luna per il sacrificio. Dopo avergli dato da bere un liquido di purificazione allucinogeno ottenuto dal cactus San Pedro, gli veniva praticato un piccolo taglio alla gola. Quel sangue veniva offerto dal governante nella parte più alta della Huaca a Dio. I mattoni di adobe spesso riportavano un simbolo della famiglia che dava, tramite mattoni, un contributo alla costruzione. ¿Y cuál es el material que utilizaban? Arena, tierra, arcilla, las conchas trituradas del mar, mezclados en agua como masa y era secado mediante los rayos del sol. L'adobon di 200 kg veniva utilizzato per la base dell'edificio. Venne costruito qui in modo da evitarne il trasporto e l'eventuale rottura. Tutto ebbe inizio da qui, quando questo muro venne scoperto coi primi scavi nel 1990. Le costruzioni hanno la forma di una piramide rovesciata tronca, cioè senza punta. Si succedono 5 costruzioni, una sopra l'altra. Quelle visibili sono la terza, la quarta, dove ci troviamo, e una quinta, quando saliremo. 2 rimangono ancora sotterrate, perché non sono accessibili. Ad ogni governante che cambiava, l'ambiente precedente veniva sotterrato e non utilizzando scale ma solo rampe non vi si poteva più entrare. A diferencia de la cultura Chimú, Chan Chan, que se sabe que fueron 10 gobernantes porque han construido 10 palacios. Aquí no se sabe. Nella quinta costruzione, mai completata, viene rappresentato Dio e i suoi diversi stati d'animo fino alla rappresentazione più furiosa. Nella zona dei sacrifici gli archeologi ritrovarono 70 scheletri decapitati di uomini dai 15 ai 35 anni di età. Erano i guerrieri sacrificati. Quando i Moche capirono che nonostante i sacrifici umani la pioggia non si sarebbe fermata, abbandonarono la zona. Alcuni si mescolarono alla cultura Chimú, assoggettata dal 1470 all'impero Inca, a sua volta annientato a partire dal 1532 dalla colonizzazione spagnola.
tour terminato, ora al Regno dei Cieli scendiamo nel Regno degli Umani, praticamente in fondo dove siamo entrati. Scusate, ma questa distinzione che troviamo praticamente sempre, io potevo salire mentre tu dovevi rimanere in basso, meglio che non mi pronuncio, per non parlare poi dei sacrifici umani, perché lì è meglio stendere un velo pietoso. Sembra che non ci sia una data di inizio scavi per la Huaca del Sol. C'è una differenza: la Huaca del Sol è di proprietà del Ministero della Cultura peruano, mentre la Huaca della Luna è proprietà dell'università, quindi non si hanno notizie neanche di un eventuale inizio degli scavi. Ora diretti a Chan Chan con servizi locali perché costano pochissimo. Certo, la comodità non è quella della Tenerona, però meglio della motofetta sicuramente. E dato che il nostro viaggio non tiene plan, il signore qua davanti ci ha detto di cambiare appunto la nostra destinazione. Sì, perché in questo momento noi vi avremmo portato a Chan Chan, la città Chimú più grande del Sud America e la più grande del mondo costruita in adobe. Hay Roma y nuestro pueblito es en otro lado, en el mar Adriático. Es pequeño, pero tiene muchísimas iglesias, tiene una historia muy larga. ¿Ya estuvieron en Machu Picchu o no? No todavía, pero vamos a Machu Picchu en mayo, que es la mejor temporada, yo creo, ¿no? Más o menos por abril o mayo yo voy a estar por Machu Picchu. ¿Ustedes se van de acá a dónde? A Hacia Ecuador. Ecuador, claro. Sí. Caramba. Ya, pero cuando Atahualpa captura Huáscar, todos los comandantes estaban en contra, todos eran del Cusco, pues, y por esa razón lo veían a Atahualpa mal y al final cuando él ordena el rescate en el cuarto, en Cajamarca, prácticamente no se llegó pues a concretar, ¿no? Entonces, por los libros que yo he leído, él era de la Panaca de Quito, ¿no? No. María Rotoros, que ha hecho un trabajo muy profesional de investigación y ha demostrado que ambos, Atahualpa y Huáscar, nacieron de distintas mamás, sí, porque el que iba a ser Inca tenía que nacer necesariamente en el Cusco. C'è una diatriba durissima dove nacque Atahualpa, che è l'ultimo re, no? C'è una diatriba, chi dice che è nato a Quito, chi dice invece che è nato a Cusco. Non sappiamo la verità. Quello che so è che se non arriviamo in tempo qua è la fine, perché io non ci entro letteralmente. In 2 metri quadri siamo 20 persone. Scesi al volo in una rotonda, ora andremo tutti insieme in un posto che serve anche per smorzare il pippone fatto. Sì, perché come al solito le migliori notizie si hanno parlando con la gente del posto, negli autobus o comunque nelle viuzze delle città che si attraversano. Vi porteremo a vedere il paso peruano, e cioè il cavallo del Perù, e vi racconteremo la storia. Veramente sembra che sia originario andaluso, perché lo portarono gli spagnoli 500 anni fa, però poi lo abbandonarono e per 400 anni è stato allevato dalla gente del posto, ha aiutato a lavorare nei campi e hanno imparato questo passo lento, facile da montare, gradevole da cavalcare. Andremo a vedere se ci sarà possibile proprio uno spettacolo su di loro. Hola, buenos días. Hola, buonasera. Adelante, por favor. E adesso tutti insieme possiamo dire: ma dove vi portiamo? Siamo troppe persone e ognuno ci ha dato un ramoscello piccolissimo, però va bene così, ci sono molti bambini. Sara come una bimba dell'asilo. Esta es nuestra mesa. Comincerà lo spettacolo, ma noi ora abbiamo la premiere con voi. Il cavallo peruviano o paso peruano si distingue per un'andatura laterale naturale a 4 tempi, chiamata passo llano, dove gli arti anteriori vengono portati esternamente, mentre le zampe posteriori compiono lunghe falcate, annullando quasi totalmente il rimbalzo per il cavaliere, così da essere il cavallo da sella più morbido del mondo. In questo locale fuori città viene esibito insieme al ballo nazionale la marinera nortegna, una danza di coppia elegante e gioiosa che rievoca il corteggiamento amoroso con dei fazzoletti bianchi, senza mai il contatto fisico diretto, mescolando influenze ispaniche, indigene e africane.
¡Viva nuestra marinera norteña! ¡Viva el caballo peruano de paso! Y todos juntos, ¡viva el Perú! E dopo aver mangiato tantissima polvere, dirette al centro. Perfecto. Ahorita, a ver, 1, 2, 3 expresidentes están presos. El 2 de abril hay elecciones acá en Perú. Ojalá que mejor. Porque ahorita hay un presidente, pero de tránsito, nomás que lo han puesto. Subió la vicepresidenta, también estaba en corrupción, también lo sacaron. Y ahora hay otro de tránsito. En todo el mundo, el mal es el dinero. El dinero. Barriada. La periferia. Ah, periferia, ahí sí es peligroso. Por Ma, ejemplo, ¿la noche o el día? a cualquier hora. Cualquier hora. Por ejemplo, usted, ¿no? Ya que usted es turista, ¿no? Ya le ven con su celular, pues Te saca todo. Le quitan todo, o le sacan árboles, ya dame todo lo que tienes, toda la plata, celulares. Acá no, acá es tranquilo. A la noche un poquito menos. Sí, un poco menos, es como cualquier sitio. La plaza es tranquila. Sí. Huachaco es bastante turista. Sí, de todos sitios. Hay de Canadá, vienen de Alemania. El mejor lugar por la playa en Perú, ¿dónde está? El norte. El norte. Por acá está bien. Sí, siamo arrivati. Perfetto. Muchas gracias, è un piacere. Fue un placer. Ah, gracias, hasta luego. Hasta luego. E dopo una bellissima e lunga chiacchierata con il tipo di Uber che dal nostro punto di vista sono le migliori perché ti fanno capire un po' come muoverti all'interno del paese, che ci ha detto che qui al centro è tranquillo anche di sera, però bisogna fare attenzione nei barrios della periferia e non si potrebbe girare così come stiamo girando noi. infatti si percepisce ma lo si vede anche che tanti ragazzi ci guardano proprio perché abbiamo il microfono in mano e la camera. Anzi, aggiungo che per empatia è peggio di quello che pensavo. Immergerci nella città di Trujillo significa attraversare diverse epoche, come abbiamo visto dal periodo delle civiltà pre-Inca a quelle precolombiane fino all'eredità coloniale. Qui si svolge il Festival Internazionale della Primavera a fine settembre con danze, balli ed esposizioni, oltre a quello della Marinera in gennaio. Considerata la terza città peruviana con più di 1 milione di abitanti, venne fondata nel 1534 da Diego de Almagro, il conquistador braccio destro di Francisco Pizarro. E questa è stata la città che è insorta più volte fino ad essere la prima città peruviana a proclamare la propria indipendenza nel 1820, 4 anni prima dell'indipendenza nazionale. Ci troviamo nella centralissima Plaza de Armas, molto curata e circondata da splendidi palazzi coloniali, tra cui la perfetta e coloratissima Cattedrale di Trujillo, la cui costruzione iniziò addirittura nel 1647. Contigo sé que cambiará. La situazione, per quanto siano le 5 del pomeriggio, non mi piace minimamente. E in tutti questi anni una cosa che ho imparato: dai sempre retta all'istinto. E terminiamo la nostra visita alla città di Trujillo en la Plazuela El Recreo, dichiarata Patrimonio Monumental de la Nación dall'Istituto Nacional de Cultura de Perú.
locura! Dire che abbiamo girato come due trottole è riduttivo, però ora si torna direttamente in albergo, anche perché, come detto, meglio non forzare la mano. Le cose più importanti ve le abbiamo fatte vedere. Quello che avevamo in mente di farvi vedere, di vedere noi in prima persona, era il sito archeologico di Chan Chan. Forse riusciremo a mostrarvelo comunque, forse però le cose improvvisate sono comunque le migliori. Purtroppo il sito chiudeva alle 4 e tra fare la premiere con voi, vedere i cavalli, non mangiare E i vari spostamenti, che qui sono sempre una bella impresa. siamo arrivati alle 6 di pomeriggio ed è ora che vi riposiate anche voi. Doli Borti sono, ragazzi.